detto ti manderebbe a te sull'isola. Ma è vero quello che diceva Ma come Malgioglio? no, ecco, sono sicura che saresti un buon compagno, un buon naufrago. Grazie, che Bravo. Gentile, Sei generoso. brava. Ma è vero quello che diceva Malgioglio? La quarta classificata Sono un po' dell'isola. confusa, sto scoprendo tutto un mondo, Stanca poi mi dicevi. stanca. Salutiamo la signora Maria, signora, la buonasera. mamma, emozionatissima. Ha sofferto quando un po' la bistrattavano, quando hanno detto la gatta morta. Diana, invece sentiamo te. Momenti belli, momenti brutti, momenti in cui sei stata un po' attaccata. Come hai reagito? Beh, devo dire che su lui percepivo questa freddezza, ma non mi è mai stato detto niente Di particolare. Per Questa tanti famiglia? anni mi sono sempre piaciute le sue trasmissioni, mia sorella aveva tutto registrato, aveva comprato addirittura il giornalaio, tutte le sue... E chissà, gli avrei fatto qualcosa. Io avrò fatto qualcosa. Beh, lui ha detto, appunto, ha dichiarato quando io sono uscita che comunque era solo un attacco che mi faceva, ma io pensavo si fosse ritirato, che non fosse più in gioco, e quindi che non so, forse come opinionista mi ha attaccato, non so perché era lì seduto con i concorrenti visto che era ritirato, insomma, che si è Senti ritirato. Miriana, ma tu che hai fatto tanta gavetta, tanto spettacolo, che cos'è poi la molla che ti ha spinto a fare questa prova con te stessa? Perché insomma è sempre un salto nel buio, no? L'isola dei famosi. Ma intanto perché l'isola è una delle trasmissioni, secondo me, che ti può rilanciare. Diciamo che Ecco, cercavi un rilancio quindi nel certo, mondo dello come no, spettacolo. come no, cercavo un rilancio della mia professione per poterla esercitare. Cosa piacerebbe fare a Miriana? Sentiamo, dai, adesso Beh, lo il puoi fatto dire? di andare in un luogo di questo tipo, quindi stare senza trucco, già lì è un'immagine cinematografica. Molto Certo, forte. infatti. Volevo farmi vedere così, volevo donarmi completamente al pubblico, perché mi ha sempre detto ma tu non sei molto chiusa, molto... Allora volevo darmi completamente a freddo, quindi poi Nicola è un termosifone, lo devo dire. È caldo, è caldo. Senti, noi ti facciamo stupenda, tantissimi viva. auguri, ti seguiremo come ti abbiamo sempre seguito. Devo dire una cosa prima di Veloce, lasciare, perché siamo in velocissima, chiusura. devo ringraziare la vita in diretta perché mi siete stati vicino, mi avete fatto dei servizi meravigliosi. Questi sono i miei colleghi. Meritatissimi, Vi ho grazie. voluto come insomma, il primo servizio.